5 4 3 2 1 vai destra più teni destra 50 sinistra 4 al palo in destra 3 più occhio spallina e al palo sinistra 4 50 e a rosso sinistra 4 in destra 4 spallina e 100 con dosso per sinistra 4 destra 4 più destra 4 più e 200 stai sinistra sinistra 6 destra 6 molla sinistra 4 molla sinistra 4 e destra 4 taglia in sinistra 3 più in 3 più 50 sinistra 4 più in destra 3 boa in 3 boa per sinistra 3 più occhio spallina per sinistra 4 spallina in destra 4 e 200 stai destra destra 2 più boa occhio sporca occhio sporca intornante sinistro boa occhio sporco molto sporco e stai sinistra ai cartelli destra 4 subito destra 1 in bivio segui riga e 100 sì sinistra 6 in destra 4 più in 4 più per destra 4 più in sinistra 3 più più in 3 più più 50 destra 4 50 sinistra 3 più 3 più destra 4 chiude 2 occhio chiude 2 occhio in sinistra 6 e 100 e destra in sinistra 3 più lunga lunga ritarda 3 più lunga lunga ritarda 50 stai destra ai cartelli sinistra 1 in bivio ritarda poco sinistra 6 per destra 3 lunga boa occhio butta fuori occhio butta fuori 100 stai largo ritarda sinistra 1 sporca boa 1 sporca boa destra 4 lunga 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 ritarda 2 tempi taglia e 2 tempi taglia in sinistra 3 più boa 3 più boa per destra 3 taglia e 50 occhio parte culo destra 4 meno punta pianta subito sinistra 2 più boa subito 2 più boa e occhio per destra 2 più più chiude boa chiude boa in occhio sinistra 2 stretta stretta destra 4 in sinistra 2 più boa 4 in 2 più boa per destra 3 boa in sinistra 6 non tagliare in destra 6 lunga non vedi segui riga sinistra 6 e destra 4 più più non tagliare pietre per sinistra 4 lunga chiude 2 tempi in destra 6 non tagliare sinistra 6 boa 50 e destra 6 taglia 100 sinistra 6 ricorda stai a destra addosso in sinistra taglialo stai a destra addosso in sinistra taglialo 50 sinistra 3 sporca boa non vedi sporca boa non vedi per destra 6 100 e destra 6 sporca sporca per destra 4 sul sinistra 4 molla subito destra 2 boa subito in 2 boa sinistra 3 in destra 2 in sinistra 2 in destra 2 più e destra in sinistra 2 apre 3 taglia sul 3 2 apre 3 taglia sul 3 sinistra 3 per sinistra 3 in destra 2 più boa in 2 più boa e sinistra più in destra 3 più taglia tieni destra 3 più taglia tieni destra in sinistra 3 taglia 3 taglia in destra 2 più occhio boa 2 più occhio boa sinistra 4 poi 3 più 4 poi 3 più poi 3 più 50 sinistra in sinistra 3 in destra 3 taglia per sinistra 6 e stai sinistra per destra 3 occhio occhio sporta taglia occhio occhio sporta taglia per sinistra 4 lunga tieni occhio in destra 4 in destra 4 4 per sinistra 6 boa ok 100 destra 6 subito sinistra 4 boa subito in 4 boa per destra 4 sporta non tagliare 100 e dosso più taglia lo 50 destra 4 boa 4 boa per sinistra 3 più paletto interno non vedi per sinistra 4 boa in destra 4 più per sinistra 4 più poi 6 100 e dosso in sinistra 4 per destra 6 4 per destra 6 50 sporta occhio destra 3 boa tieni e occhio molla prima sinistra 2 più non tagliare occhio occhio qua per destra più sinistra 4 più boa 4 più boa per destra 2 più 2 più in sinistra 4 boa e 50 fai diagonale al bivio sinistra 2 più balla 2 più balla destra 2 più taglia 2 più taglia 50 sinistra 3 boa poi 4 taglia 3 boa poi 4 taglia 50 destra 4 più e 50 destra 3 più più boa 3 più più boa 50 sinistra 4 più pela 50 e sinistra 4 punta spigolo resta sinistra le frecce destra 3 più in sinistra 4 3 più in sinistra 4 e ancora sinistra 4 in sinistra 4 in sinistra 3 più poi meno butta seconda poi apri e poi stai a destra sinistra 3 in sinistra 3 in sinistra 2 più boa 2 più boa per destra 3 in sinistra 3 taglia 3 in 3 taglia per destra 3 e 50 stai largo destra 2 occhio chiude dopo bastarda 50 sinistra 3 taglia in destra 2 3 taglia in destra 2 per sinistra 3 per sinistra 3 lunga lunga non tagliare apri 6 per destra in sinistra 4 taglia per sinistra 4 taglia in destra 3 destra 3 lunga lunga tonda ritarda più che puoi destra 4 in sinistra 3 4 in 3 per destra 3 e sinistra in destra 2 più in 2 più sinistra 3 in destra 3 per sinistra 2 in destra 2 più 2 in 2 più e resta a destra in boa sinistra 3 lunga lunga chiude taglia 2 tempi 100 là in fondo destra 2 50 e destra 2 ritarda sinistra 6 boa destra 6 e 50 stai destra sinistra 6 occhio occhio e shikha stai destra e alla casa stai largo sinistra 3 lunga 3 lunga in destra 3 subito 2 subito 2 per sinistra 3 per sinistra 3 più in destra 3 50 sinistra 4 in destra 2 lunga lunga in 2 lunga lunga e stai destra per sinistra 2 più 2 più eh 50 destra 3 in chioda in destra più per sinistra 4 e 50 si strada 2 più più boa ritarda tantissimo e punta rail destra 6 e 200 e giù tutto basta 1 2 2 3 2 2 3 2 4 7 7 7